Musica Io come uomo non so chi sono, ma so chi sono quando sono lì sopra. Sono nato per fare questo mestiere. Tre parole mi sbigliavi, ove, chi? Con lei, quella donna, o di... Ogni teatro è abitato dai suoi fantasmi. Io ho trovato nel franco parenti una libertà creativa. Musica Questa forza di ribellione che dava a chi leggeva, questo coraggio, questo dire alle giovani donne avete diritto alla gioia dell'amore. Musica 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 Musica